L'avverbio mica in realtà è una parola, una parola di origine settentrionale e nell'italiano settentrionale dunque del nord la parola mica o miga con la G significa mollica, sapete cos'è la mollica? La mollica del pane, voi prendete il pane, la parte morbida dell'interno, piccolina morbida dell'interno si chiama mollica e sicuramente per le sue piccole dimensioni la mollica mica in questo caso si è evoluta nel tempo questa parola arrivando ad avere un significato di negazione, arrivando a diventare un avverbio di negazione, infatti la parola mica che ripetiamo in italiano settentrionale significa mollica, con il tempo si è evoluta e si è trasformata in un avverbio di negazione, mica infatti significa